Buonasera a tutti, la mia poesia si chiama Profumo di viola, questa sera mi sorprende a respirare un'aria dolce, profumata di violetta e segnale di vaniglia, mi rapisce il suo profumo dentro al borghi parmigiani, nobiltà e l'aria nuova, tra l'antico e il lastripato, qui l'ardessia è un fiore rosso di mattoni suffacciato, le più antiche, le più belle, ad indicare dolci la mia, c'è una rosa sulla tavola, ci sono cibri privati, area antica, tra castelli e cammini di montagna, la panchina in mezzo al parco, nostalgia tra i suoi grilli, un laghetto malizioso e il profumo che ritorna, ancora dolce e persistente, viola viola e alliverente. grazie grazie